È la notte di Halloween e l'orologio segna le 3. Tu e i tuoi amici avete speso un'intera nottata all'insegna del terrore. Avete visto i vostri film horror preferiti, vi siete raccontati le storie più inquietanti. Avete addirittura provato il vecchio gioco di Bloody Mary, dallo specchio. I tuoi amici decidono poi di tornare a casa con tinti stiracchi sbadigliando, decidendo che ormai è l'ora di farsi un bel sonno. Cammini fino alla tua stanza e finalmente sotto le coperte. Passano diversi minuti, lentamente ti accorgi di non riuscire a togliere dalla mente tutte le immagini orribili che hai visto durante la serata. Ah, penso finirò con odiarmi se resto sveglio fino a domattina. E detto questo, la tua mano si fa strada fino alla lampada vicino al tuo letto. Sai bene che con la luce della lampada ogni errore svanisce, proprio come un bambino. Dopo qualche minuto cominci a sentire il sonno catturarti e ricoperti in mano un dolce tepore e di materasse morbide e confortevole. I tuoi occhi sono chiusi e pensi più sereni cominciano a navigare nella tua testa, o almeno è così, finché non percepisci qualcosa muoversi di fronte alla lampada, unica fonte di luce. Sparacchi gli occhi, cominciano a voltarti verso la lampada con una mano in decomposizione e afferra violentemente la tua spalla. Grazie per aver acceso la luce, stavo avendo problemi di gircate al buio.